Preghiera a San Benedetto per protezione e liberazione Caro San Benedetto, ringrazio Dio per avervi dato la grazia di amarti soprattutto e di stabilire una regola monastica che ha aiutato tanti tuoi figli a vivere una vita piena e santa Attraverso la croce di Gesù Cristo, ti chiedo di intercedere per favore affinché Dio possa proteggere me i miei cari, la mia casa, le proprietà, i beni e il luogo di lavoro oggi e sempre per la tua santa benedizione in modo da non separarci da Gesù, Maria e la compagnia di tutti i beati Attraverso la tua intercessione siamo liberati dalla tentazione dall'oppressione spirituale, dai mali fisici e dalla malattia Proteggici dall'abuso di droga e alcol dall'impurità e dall'immoralità e dagli atteggiamenti negativi Nel nome di Gesù, Amen